E' bello andar per case e per poderi, portare ovunque questa bella arte. Si porta rose e fiori nei panieri e l'amicizia non metti andata a parte, si cerca di mandare via i pensieri. O come si poteva sta in disparte, noi alla tradizione ci si abbandona e le ribotte fanno da corona. Grazie mille. Che ci appassiona e son convinto della squadra un mi farà un bucciardo. Se poi durante il tragitto ci si emozionava, ma per noi tutta l'estate lo fu un traguardo. E' ora per portare avanti, e' ora, e' ora qui davanti, i tutti insieme. Che ci appassiona e che portano avanti, l'unanza di prima, come così vuole si notava al mondo. Io vi ringrazio per l'affetto e per la stima di prima, che è prestigiata la festa dell'amore. Da maggio ne passò il tempo di prima, ma se ti serve una squadra ad oro. Io e un giorno più lascia la raspa e lima, ma so vicino a tutti costoro. E son sempre discorsi, belle stesi, anche se dal maggio ne passò qualche cinque mesi. Grazie. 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 Buon appetito. Grazie. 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 Tu meriti solo in quanto io, un inchiodo, perché sei nato rispetto a me, più tardi, già prati con sé di canto, ma girino e merite dai rispettosi, riguardi. E' vero che il cielo indiani e il nicolino, coloro strecciarono tanti dati, ma tanto si tratta di vita o di morte, si sa che il meglio è quello più forte. Quando la musa apre le mie porte, mi piace scendentista e allora ballo, mi sembra che ognun che qui sta con te, lo gradisca per me questo intervallo. Ognuno piace e vesti dalla a sorte, all'alba con il canto e prova il gallo. E ora senza me, se mai di nienti vieti, ci proveranno un po' questi poeti. Siamo quattro, non siamo completi. E' vero che fare. E' vero che il rima di una cosa. Vieni in corpo di tempo, attenzione, oh, eh, eh, certo sei libero di male, e ora vuoi, ma quanta c'è ridotti un po' a loro, oh, oh, oh. Non mi mette nel carro, avanti a voi, oh, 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 se vede, ero, io ci sono sempre stato, in mezzo a voi, con tutti i giorni dentro il mio pensiero, ma dimmi allora di più, cosa tu vuoi, a voi, che per me che tu sei il mondo, in te, ero, e quando avevi me ne allento il freno, non pensare in cin ci si animete, ero, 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 ero. Io non frequentai e non feci scuola, però ho ritornato qui, perlomeno anche undici anni senza ricoglierci. Ora sono cose che vivono nell'umano delle persone, e trascendono il volto piano nella donna. Ma per chi, che c'è chi canta e chi contrasta, e senza le poeti non ne basta. Bravo Sergio! L'opera dei poeti è sempre basta. Ogni una sboccia con la propria essenza, non ci si controbatte e si contrasta. Di piccoli si vuole la presenza. Ormai è l'ultima voce che è rimasta, di un mondo che è quasi in decadenza. E con le sue parole, con i versi, e il canto che ci può insegnare ancora da. Per quanto riguarda la prima dov'anno, o sarà tanto. E poi quando siamo a giro ci sa sempre a capa. Anno e sempre è tra di noi, con il suo pre, insieme ero. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione, ma non è mio vero e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non lo dico solo per dargli il ragione, ma non è mio vero e ce la fa passione. Ma non lo dico solo per dargli il ragione, ma ne prendo di형 le cose e ce la fa passione. E ora non lo dico solo per dargli il ragione, ma non lo dico solo per dargli il ragione. E ora non lo dico solo per dare il ragione, ma no è mio vero e ce la fa passione lo dico no. Oltre o presidente malle, Attendoni, la prese, unchangedo di empreso per fare il ragione,uateso l'amore, Infineine non murocio qua ip. E qui non rozzare il ragione e il ragione. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. La donna mette a posto un motore di guasto quando che al momento a Roma s'avvicina. Quindi non diciamo niente e c'è rimasto io a pensarci di mia pelle di gattina. Io voglio fare quindi un contratto, ma una donna che si rispetta si è divina. Da in cucina lo dico al mondo intero lavorano a 40 gradi o sotto zero. Chi è senza armi non lo può fare, è riero. Chi non sa può mangiare, che ci vuoi fare. Della sua professione sarà sempre una nave in mezzo al mare. Ma a me mi piace il piccolo impero, dove in famiglia ognuno sa cucinare. Chi mette la padella mi sembra che la vita sia più bella. Chi mette la banana? Chi mette la padella. Chi mette la padella? Chi mette la padella? con noi che il tuo mangio ci saipò, Oscar. Ora un pollo s'aztanta la pace, alla padella, però anche lui è che il mondo, Oscar. E per non cantar notar, alla leggera, grazie Giuliano e la squadra di Tera. Grazie. Un po' di sapore, mettendoci di aglio, un pezzettino, però non è un'impaniera franca, ci metto per contorno, pasta bianca. Grazie. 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 lo sai, rifondo stima, e sono sempre un uomo d'appetito, io son contento, sei partita in cima, non voglio il piatto, vada via, aspetta, e finito, siccome nasce quello, e garba al clima, il canto te lo giuro, è garantito, però io la butterei, un compromesso, ora si canta e non si mangia, adesso. Va bene, è uguale, si farà, lo stesso, ma già mi rovono, mi dà poco, vorrebbe, da tutti, mi sembra un po' difficile, il compromesso, di due, sarà il caso, che un po' si aspetta, sai quanto, quanto, voglio far, succede, adesso, ma su questo sarà il caso, che si riflette, è, da, perché, perché ti assiste, la poetica vera, non ci conta mai, anche un capore, è, da, da, da... Diamo una regola alla scena, non voglio dire che questo, siamo spaga a caglio, ma stiamo a pranzo e qui si arriva in cena, quindi alla rima di bandano, puntata a caglio. Dopo un momento la lingua, ora si trena, dopo ripasseremo tutto il vaga a caglio, e te collega ti metto alle strette perché c'ho da ordinarti in unicette. Fine?